Va bene ibrida, ok i quattro cilindri, ma pur sempre una Maserati. Quindi fiato agli scarichi e scateniamo tutti i 330 CV che abbiamo sotto al cofano. Certo, sulla carta sembrano pochi, confrontati con le sorelle che possono contare sul vuoto biturbo, però all'atto pratico bastano per divertirsi e la trasformano da Dr. Jekyll a Mr. Hyde delle sportive ibride, per non far storcere del tutto il naso ai puristi del marchio del tridente. La ricetta è semplice, al motore quattro cilindri turbo a benzina si affianca un elettrico leggero a 48V. Esternamente si riconosce per alcuni dettagli in blu e si può scegliere negli allestimenti Gran Lusso o Gran Sport. I benefici della scelta ibrida sono senz'altro nei consumi, ma anche nelle prestazioni e alla guida sbalordisce per la spinta fin dai bassi regimi e la rapidità nel passare rapida e precisa da una curva all'altra, aiutati dalla modalità sport sempre inserita. Non male anche il sound allo scarico, corposo e piacevole all'udito, da sportiva di razza. Insomma, con la Ghibli Hybrid si può danzare da un tornante all'altro o viaggiare a passa autostradale nel piano confort acustico, cullati come in un comodo salotto in pelle. Il nuovo impianto multimediale con schermo touch da oltre 10 pollici completa l'opera. Per i più sportivi poi c'è la Ghibli Trofeo col suo V8 da 580 cavalli, ma questo è tutto un altro capitolo che affronteremo più avanti.